La mia vita è stata scritta nel 2004, me l'hanno pubblicata anche in una rivista di Feltrina. Adesso vedi, beh, questa non posso fare a meno di lei, ma per dire la storia della mia vita e di tante vite di voi come la mia età. La mia età, quelle moderne no, le cata tutto pronto, ma senti, le intitolavano, questa va anche per te. Questo è l'amore, questo è l'amore. Incontrarti in un tendire autunno col bosco dai mille color, provare subito quel certo che, che non te sa quel che l'è. Puoi te capis dal batter del cuore che questo è l'amore. Metter su casa con pochi schei, con tanta voglia di farti un nif, è un nif poaret, ma pieno di calore. Questo è l'amore. Strender, stringere, dottore, strender, tra i brass, è il frutto del nostro amor. Che hai tu oggi? È il me sorriso, la me dolcezza, è il tuo vigore. Questo è l'amore. Portare insieme il peso della vita, con gli alti e i bassi, gioie e dolore. Guardare senti gli occhi, è in cui come ieri. Carezzare una ruga, è in caviglia bianca. Passare che solo una parola storta, è un cambiamento di umore. Questo è l'amore. Sentire ogni dì che non sei sarà mai soli, perché ti, tu sei me. Questo è l'amore. Grazie.